Mi scusi? Ti serve una mano, amico? Oh, sì! Oh, ma si danza! Sir, vi ho cercato dappertutto! Oh, che coincidenza, Lawrence! Io ti ho invitato dappertutto! Finiremo per tardare al ballo in maschera! Ascolta, Lawrence, ascolta! È jazz! Musica jazz! È nata qui! È bellissima, no? No! Balla con me, ciccio! Essere rigido! Dovremmo essere alla tenuta della buffa adesso! Sì, sì, sì! Ma prima voglio offrire da bere a tutti! Che cosa? A questo punto avete solo due scelte! Sposare una ragazza molto ricca o... Trovarvi un lavoro! D'accordo, ho capito! Ma prima balliamo! Per uno che non riesce a vedersi i piedi, sei molto leggiadro! Perfetto! Sei riuscito a entrare nella musica! Hai capito la battuta? Perché la tua testa è... ...dentro la tua! Tiratemi fuori! Va bene, va bene, aspetta! Uno! Che figura meschina! Non sono mai stato così umiliato! Puoi tarmi! Perfetto! Mi ha fatto! Eh!